Calvin Cambridge, 25 punti a partita. Non stasera. Torna al parco giochi da dove sei venuto. Chiaro? Parco giochi? Sì. Che cavolo stai dicendo? Il tuo cognome è Kille, scritto sulla barca. Ehi, buoni. Non ti faccio vedere una barca. Di colpo le cose vanno meglio per i nice. Da quando c'è caldo...